Musica Sinistra 5 meno perde tra 5 e tieni 20 dosso in taglia sinistra 4 meno in destra 4 meno in sinistra 4 occhio interno 20 destra 5 lascia 30 sinistra 3 più 20 destri sinistra 3 più corta in destra 3 tieni per sinistra 4 meno in destra 5 meno 20 destra 4 corta salta per destra 3 più tieni in ritarda sinistra 3 in occhio interno destra 5 meno 2 tempi in sinistra 4 meno 20 e sinistra 4 meno tieni per ritarda tornante destro 2 sinistra 3 20 e destra 4 meno tieni per sinistra 3 più tieni per destra 3 meno in sinistra 4 2 tempi chiude in destra 3 50 vista e alla riva destra 3 taglia in sinistra 3 più tieni per destra 3 tieni in sinistra 2 più 20 e attenzione 2 più qua eh attenzione destra 3 più subito tornante sinistra 2 20 ritarda poco destra 3 meno tieni per sinistra 3 lascia in destra sinistra 4 30 tornante destro 2 in sinistra 3 più per destra 3 più in sinistra 4 per destra 3 occhio interno 20 e tornante sinistro 2 in destra 4 in taglia sinistra 3 più 20 sinistra 3 più tieni in destra 3 più lascia per tornante destro 2 in sinistra 3 meno 20 destra 3 più occhio interno 20 destri tornante sinistro 2 20 tornante destro 2 in sinistra destra 4 per tornante sinistro 2 30 30 vista tornante destro 2 in sinistra destra 4 meno in sinistra 4 tieni per sacrifica destra 3 più in tornante sinistro 2 per sinistra 4 in destra sinistra 3 più 20 e sinistra 4 tieni in destra 3 stringe in sinistra 3 più tieni per destra 3 più corta lascia in sinistra 4 meno terra 40 e destra 3 meno 2 tempi chiude per destra 5 e alla roccia ritarda poco sinistra 3 occhio interno 20 cava sinistra 4 meno in destra 3 meno sporca tieni 50 allo largo taglia destra 4 40 e sinistra 6 lunga chiude 20 frena e ritarda bene destra 2 gira sopra in sinistra 4 più per sinistra 6 50 vista e al muro destra 4 meno subito tornante sinistro 2 40 sinistra 4 in destra 6 40 e sinistra 4 più tieni per al palo taglia destra 4 meno lascia 30 e sinistra 4 più tieni per destra 4 30 e sinistra 4 più 40 e rosso destra 3 più taglia 20 e al palo sinistra 3 più 20 destra 3 più corta lascia in taglia sinistra 4 per pizzica destra 4 meno lunga tieni frena in taglia sinistra 2 più 20 taglia destra 3 meno meno lunga 30 e attenzione destra 4 sporca tieni per sinistra 3 meno sporca in destra 2 più 20 destra 5 su dosso frena in sinistra 2 più 20 20 taglia taglia destra 3 per taglia sinistra 4 20 e a ritardo al palo destra 3 lascia per pizzica destra 3 meno lascia subito 20 e destra in sinistra 2 più 20 sopra destra sinistra 4 per destra 5 meno 2 tempi chiude per sinistra 3 occhio interno 20 a vista destra sinistra 3 più taglia 20 a vista destra 4 meno 30 destra 3 più lascia 20 destra 3 lascia 30 e attenzione posso in destra 4 meno tieni in sinistra 2 più per taglia sinistra 3 meno in destra 3 più per sinistra 3 più tieni in destra 4 meno 20 pizzica destra 3 meno per sinistra 3 più lascia apre 4 tieni per destra 3 più corta pizzica in sinistra 3 forse taglia per destra sinistra 4 meno taglia per destra sinistra 3 più taglia e destra 4 tieni in sinistra 4 meno 20 taglia sinistra 3 20 taglia destra 3 più taglia sinistra 4 30 e sinistra 3 più taglia apre e chiude il cambio asfalto per attenzione destra 3 meno lascia 20 taglia sinistra 4 per destra 5 frena e lascia destra taglia destra 2 più per taglia sinistra 3 più 30 destra 4 meno 20 e sinistra 4 meno indosso dritto 20 stai a destra e destra 4 meno sudosso costa in sinistra 3 in destra 4 meno 20 e sinistra 4 meno per attenzione destra 4 lascia poco più det più non tagliare per sinistra 5 30 e destra 3 tieni in sinistra 3 meno in destra sinistra 4 lunga tieni in destra 3 più per taglia sinistra 3 più tieni in al vuoto attenzione destra 2 più pizzica per sinistra 4 meno 20 e taglia sinistra 3 meno in taglia destra 3 per sinistra 4 tieni in destra 2 gira 20 destra 3 più in sinistra 3 più 2 tempi 20 e ritarda destra 2 più lunga tieni per sinistra 3 più 2 tempi in sinistra 2 più tieni in destra 3 meno in sinistra 3 più tieni per taglia destra 3 meno in taglia sinistra 3 meno per destra 3 più lascia per pizzica destra 4 meno tieni in taglia sinistra 3 più 20 e destra 4 20 destra 4 meno porta chiude 3 più lascia e alle betulle destra 3 taglia 20 sinistri taglia destra 4 meno in sinistra 3 lunga pizzica in taglia destra 3 per sinistra 4 20 tornante sinistro 2 40 40 sinistra 4 meno in destra 3 più lascia per taglia destra 3 per sinistra 4 meno meno lunga per sinistra 4 meno in destra 4 meno taglia 30 tornante destro 2 alla casa tornante destro 2 in sinistra 4 20 e destra 4 corta 20 e attenzione destra 3 più stringe in sinistra 4 più per destra 4 in sinistra 3 per destra sinistra 4 più frena in attenzione inganna destra 3 più tieni tornante sinistro 2 20 destra 3 taglia 20 a vista attenzione sinistra 3 meno tieni per destra 4 meno 20 destra 3 pulascia 20 tornante destro 2 20 ritarda sinistra 3 più 20 e ritarda poco sinistra 4 lunga tieni per destra 3 meno tieni pizzica 20 sinistra 3 sporca si in destra 3 più in sinistra 4 meno 30 e destra 4 in taglia sinistra 3 lascia 20 sinistra 4 meno in destra 4 meno tieni in occhio interno sinistra 3 più ci sono le pietre in destra 5 lascia per destra 3 bravissimo giallo 1 2 3 6 6 7 9 11